Ciao a tutti, oggi parleremo di Villa Molin, una villa che si trova nei pressi di Padova nella località di Mandria, una villa che molti considererebbero come palladiana. Iniziamo subito col dire la sua storia. La villa affonda le sue origini in epoca feudale. Parrebbe infatti che nel sito della villa si trovasse il castello di Mandria, costruito da Gauslino Transalgardi nel 905, sulle terre che la sua famiglia governava sin dal 775 in qualità di conti. Nel 1183 l'imperatore Federico Barbarossa conferma i privilegi alla famiglia Transalgardi e conferma i privilegi anche alla loro famiglia cadetta, ovvero i Forzatè capodilista. A metà del 1500 i capodilista costruirono la chiesa del villaggio e con la stessa occasione costruirono anche la loro stessa residenza. Nello stesso periodo fanno la loro comparsa i Molin, patrizi veneziani che iniziano ad acquistare varie proprietà alla località di Mandria, molto spesso proprio dai capodilista. Nel 1597 Niccolò Molin di Vicenzo, ambasciatore della Repubblica di Venezia, commissionò all'architetto Vincenzo Scamozzi, l'architetto più importante di quel periodo, la realizzazione della propria residenza, una residenza degna dell'importanza che avevano acquisito i Molin. Vincenzo Scamozzi è un architetto spesso messo in ombra della figura più importante del suo maestro Palladio. Tuttavia si ignora che spesso ville palladiane iniziate dallo stesso Andrea Palladio vengono terminate proprio da Scamozzi, come anche spesso ville attribuite ad Andrea Palladio in verità hanno altro che non sono ville proprio costruite dallo Scamozzi. Realizza i grandi progetti delle procuratie nuove e della chiesa di Tolentino a Venezia. Inoltre è importante per i suoi trattati sull'architettura e per perfezionare quello che aveva iniziato il Palladio, ovvero una razionalizzazione dell'architettura in maniera quasi scientifica, dove nulla era lasciato al caso e tutto era premeditato. E Villa Molin rispecchia quasi pienamente un progetto che lo Scamozzi realizzò in uno dei suoi trattati, a parte l'aggiunta ottocentesca delle scale. I lavori iniziarono già alla consegna del progetto, ma nel 1608 il committente morì e per il diritto di prelazione la proprietà passò ai capodilista. Inigo Jones, architetto inglese famoso per aver portato l'architettura palladiana in terre britanniche, nel suo viaggio in Italia nel 1613-14 visitò Villa Molin con molto interesse. Nel 1636, quando in una sua nota ai 4 libri dell'architettura di Palladio discuteva del rapporto tra colonne su un piedistallo e balaustre, dichiarò che per la realizzazione della loggia di Greenwich prese esempio da Villa Molin, per le colonne corinzie poggianti su un basamento senza piedistallo. Questa soluzione di Scamozzi per delle logge sopraelevate su basamento piacque molto e venne presa e ripresa nelle fabbriche palladiane tra il 600 e il 700 in Inghilterra. Nel 1684 Sigismonda capodilista lasciò la villa ai figli Nemero e Pio Conti, alla cui famiglia rimase fino al 1768, quando morì Carlo Vincenzo Conti. In quell'occasione il liquidatore Giovanni Belli vendette la proprietà a Caterina Sagredo Barbarigo, ma già pochi anni dopo la comprò Antonio Capodilista. Tornata ai proprietari, venne restaurata nel 1777 e nell'anno seguente passò alla famiglia Emo Capodilista, chiamata così per la fusione tra la famiglia Emo e la famiglia Capodilista. Nel 1780 il famoso architetto inglese John Soane ritrae un disegno Villa Molin. Come lui, molti altri che visitarono l'Italia fecero tappa alla villa per visitarla. Dopo il 1812 la villa passa ai Pisani, ai Vanni e ai Dondi dell'orologio. Quest'ultimi la restaurano circa nel 1890. Un annesso vicino della villa passò alla famiglia Giusti del Giardino, che lo trasformarono in Villa Giusti. Villa Giusti dove si firmò l'armistizio del 3 novembre del 1918 della Prima Guerra Mondiale, dopo giorni di negoziazioni fatti proprio in Villa Molin. Nel 1955 la villa passa all'imprenditore Iginio Kofler, che la restaura nuovamente e riporta alla luce gli originali affreschi seicenteschi, eliminando le decorazioni ottocentesche non coerenti con la villa. Spero che il video vi sia piaciuto, se l'argomento vi interessa vi invito sempre ad approfondire, inoltre vi invito caldamente a visitare la villa perché se state a Padova merita una visita. Ci vediamo al prossimo video, ciao a tutti!